Un caro saluto a tutti e benvenuti a Milano San Siro e il turno infrasettimanale di campionato. Eccoci in vostra compagnia, eccoci insieme. Alza il braccio sinistro Sandro, palla messa in mezzo, una buona palla, il colpo di testa di Ante Rebic. Il rilancio di Caldara non pulitissimo e infatti Calulu strappa duro su Johnson, vai Pierre, vai Pierre, palla dentro Rebic. Pierre, il tiro, la palla esce di niente. Calulu ancora vicino al gol. Leao, Leao prova ad andare, ecco Leao che innesca, ecco Leao, Leao la grande, Leao la grande, Leao la grande. Rafa la mette in mezzo, palla che balla, allontana, l'ha sfiorato il gol Florenzi. Splendida iniziativa di Rafa Leao, applausi per lui. Florenzi, bravo l'allargo per Calulu, la mette in mezzo, Pierre Florenzi, la palla esce. Flore, Flore, vicino al gol. Alza il braccio destro, mette in mezzo, colpo di testa. Venezia pericoloso, chiede un fallo di mano Mignon. Calulu, bel cross di Calulu, colpo di testa di Rebic. Diat! Incredibile, questo gol che abbiamo sbagliato è veramente incredibile. Bel cambio gioco di Tonali, splendido Sandro per Salemekers, che può puntare Molinaro. Salemekers, Salemekers, buona frequenza di passo. Ben Nasser la mette in mezzo, Teo, gol! Ha segnato Brahim, ha segnato Brahim, ha segnato Brahim, ha segnato Brahim. Diaz, l'ha messa dentro Brahimino Ghiazzino. Teo, il tiro, la parata, che punizione di Teo Hernandez. Strepitosa la punizione di Teo, Teo. Calulu ancora per Alexi, Alexi viene via. Alexi viene via bene, serve a destra perché sì che sia a seconda Salemekers. Salemekers fa tunnel, dagliela di là. Eccolo Teo, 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 gol! Teo Hernandez, la saetta di Teo, la saetta di Teo. Il tiro dritto per dritto, la nome di Teo. Heimtrain, Teo Hernandez. Heimtrain, Heimtrain, Teo Hernandez. Salemekers, Salemekers è la giusta, il tiro. E la palla sfiora la traversa con la parata di Menpah. Grande Alexi. Ancora Mignon Bravo. È finita, andiamo a 13. Abbiamo vinto 2-0. Ale, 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 Milan, Ale. Forza lotta, vincerai. Non ti lasceremo mai. Ciao a tutti, ciao a tutti, ciao a tutti. Ciao a tutti. Ciao a tutti.